Brava gente! Per grazia del nostro signore Narifin, bentornati nell'arena! Perché niente unisce uomini e mer come un glorioso spargimento di sangue! Questo non mi riporta alla mente dei bei ricordi. Sarà divertente, proprio come ai vecchi tempi. Grazie per la visione! Che i giochi abbiano inizio! Ah! Ci siamo! Prendiamo qualche arma dal muro e mettiamoci al lavoro. L'addestramento è finito! È tempo di agire! Non puoi sconfiggere... Non mettetevi tra me e la vittoria! No! E tuoi ordini? E tuoi ordini? I tuoi ordini, i tuoi ordini Non puoi sconfiggermi Non preoccupatevi Io gioco sporco Oggi è mio giorno La morte arriva per tutti Agli ordini Sento e obbedisco Non puoi sconfiggermi Agli ordini Non mettetevi tra me e la vittoria Diamogli un bello spettacolo Oh, quello deve aver fatto male Non puoi sconfiggermi Sento e obbedisco Agli ordini Nell'amorezza Solo uno di noi ne uscirà vivo Oh, quello deve aver fatto male Non te ne andrà in via Non puoi sconfiggermi Non rovinerai il mio piano Sento e obbedisco Signore e signori Abbiamo un vincitore Gloria ai combattanti Della squadra blu Grandioso Usciamo da qui Mentre finiscono di prendere i loro bottini Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Non puoi sconfiggermi Sento dei poteri mistici provenire dall'altare Forse può calmare i morti Sono troppo Mentre, non puoi scontro Per mettere da qui E' possibile I morti E' potente se dovessi cadere. Dimmi... ... Grazie a tutti. Sono un figlio dell'oscurità. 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 Non stavo cercando guai. Sono un figlio dell'oscurità. Sono un figlio dell'oscurità. ...pieno di oscuri segreti della necromanzia. Osarono mettere le mani su una magia così corrotta. Corrotta. Ma molto potente. E quelli erano tempi duri. Nuota di notte non mentiva. La galleria condusse gli avventurieri alla torre di oro bianco. sembra lo studio di Lord Narifin. guardate la sfera di vermina. Guardate la sfera di vermina. argome giro di lucio di lucio di lucio di lucio di lucio. Grazie, grazie davvero No! Idiota, ora morirai Il mio signore Boezia mi ha donato Goldbrand La sua più grande arma per porre fine alla tua miserabile vita Il mio signore Boezia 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 Il mio signore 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 Grazie a tutti. In attesa di ordini. Il mio amico vorrebbe salutare. Il mio amico vorrebbe salutare. Le loro morti daranno gloria all'impero. Dimmi dove ti fa male. Il mio amico vorrebbe salutare. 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 Con i nostri servizi onoriamo Kain. Grazie a tutti. La legione è pronta. Non puoi fuggire. Grazie a tutti. Nessuna pietà. Si inginocchieranno e chiederanno pietà. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono pronto a tutto. Morte e gloria. Grazie a tutti. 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 Affrontami i canali! Affrontami i canali! Il mio amico vorrebbe salutarvi. Ce n'è in abbondanza. Affrontami i canali! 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 Sono pronto a tutto Affrontami i canali Per Orsin Morte e gloria Possiamo vincere Per Orsin Affrontami i canali Per il patto verde Forza Con i nostri servizi onoriamo Kaim Prenderò l'avanguardia Affrontami i canali Forza È ferito ma sopravviverà Non è in condizioni di viaggiare Lasciatemi qui Dovete tornare dall'imperatore Non fare il duro Andiamo Narifin avrà reclutato un centinaio di spade Mentre parliamo Guardami i canali Guardate le guardie dell'imperatore Qualcuno le ha uccise Guardate le guardie di spade Chi è il cliente oggi? Per la pietà di Stellar! Che gli East mi reclamino, sento di sicacere. Non provocare questo Kashid. Riscaldiamo l'ambiente. La foresta è nostra! Aggi soffia un vento pericoloso. Non provocare questo Kashid. Riscaldiamo l'ambiente. Questa Kashid è un'assassina artigliata. Mettetevi in fila. Ce n'è per tutti. Ti ucciderò proprio dove sei. Venite a conoscere il vostro giudizio. Bandar ti maledice. Ti ucciderò proprio dove sei. Prendeteli! Questo Kashid vuole oro e lo avrà. È tempo di finirla! È tempo di finirla! È tempo di finirla! Davvero troppo facile. Prima o poi la pagheranno. Le mie frecce non mancheranno. Per il fatto verde! Prendeteli! La foresta è il mio mantello. Questo Kashid ne ha abbastanza. È tempo di finirla! È tempo di finirla! Dovete pagare il pedaggio per passare. La foresta non sopporterà la vostra presenza. La foresta non sopporterà la vostra presenza. Che Doomaga ti prenda! Prendeteli! Fuoco! Fuori gli artigli! Siano lodati gli dèi. L'imperatore vivrà. Grazie a te. Non è in grado di guidare l'assalto. No! Le truppe devono credere che l'imperatore sia in forze. Straniero, ti sei dimostrato un possente guerriero. Prendi la mia armatura e il mio elmo. Nessuno saprà chi sei. Conduci la battaglia in mia vice. Il destino dell'impero è nelle tue mani. Libere da sguardi indiscreti, le forze imperiali lanciarono un'assalto a sorpresa da Ovest e poi uno da Shadynall. L'eroe avrebbe quindi guidato la carica contro i cancelli della città. Con quell'armatura sembri davvero l'imperatore. Informazione attorno all'imperatore! Carica! Carica! Coraggio! Il nostro compito è abbattere i cancelli! Dimmi dove ti fa male. C'è un piano. C'è sempre un piano. Dimmi dove ti fa male. Rimanete saldi, protetti. Dimmi dove ti fa male. E' ora di passare all'attacco. Non puoi sconfingerci. Dimmi dove ti fa male. Oggi sarà un lieto giorno. Dovete pagare il pedaggio per passare. Dimmi dove ti fa male. Non puoi sconfingerci. Lascia che alleggerisca il tuo carico. E' ora di passare all'attacco. C'è un piano. C'è sempre un piano. Dillo alle scaglie. In battaglia! Lascia che alleggerisca il tuo carico. Non puoi sconfingerci. Dimmi dove ti fa male. Le loro morti rallegreranno la regina delle ombre. Le loro morti rallegreranno la regina delle ombre. Le ombre vi danno il benvenuto. Si può avere tutto al giusto prezzo. La vittoria sarà nostra. Dimmi dove ti fa male. Oblivion ti consuma. Oblivion ti consuma. Lascia che alleggerisca il potaggio. La vittoria sarà nostra. La mia mira sia precisa. Siamo pronti a tutto. C'eri qua. Le loro morti rallegreranno la regina delle ombre. Nulla di personale. Penetriamo nei loro ranghi. Dimmi dove ti fa male. Oblivion ti consuma. Seri quasi. La morte arriva per tutti. La morte arriva per tutti. Nulla di personale. Oblivion ti consuma. C'eri quasi. Dimmi dove ti fa male. Pagherai per questo. Oggi sarà un lieto giorno. Oggi sarà un lieto giorno. Pagherai per questo. Non te ne andrà in vita. I tuoi ordini? I tuoi ordini? I tuoi ordini? I tuoi ordini? Oblivion ti consuma. Pagherai per questo. Le loro morti rallegreranno la regina delle ombre. Possiamo cominciare? Seri quasi. Oblivion ti consuma. Pagherai per questo. Le acque della vita. C'è un piano. C'è sempre un piano. Possiamo cominciare? Oblivion ti consuma. E questo è solo un... Eri quasi. Pagherai per questo. Sono un figlio dell'oscurità. Non mi batteranno mai in astuzia. E questo è solo un'oscurità. Liberate la mente. Liberate la mente. E ritirate gli arti. La vittoria sarà nostra. Questo kajito non si sta divertendo. Il tuo dolore è delineo. Questo kajito non si sta divertendo. Non vedo l'ora di bere il borsa. Non vedo l'ora di bere il borsa. Mi nutro del tuo dolore. Per fortuna ho un'altra paretra. Rimanete saldi, protecchi. Destruzione! Mi nutro del tuo dolore. Non puoi sconfiggiorci. Eri quasi. Oggi sarà un lieto giorno. Lascia che alleggerissi il tuo carico. C'eri quasi. Avanti, forza, soldati! Mi nutro del tuo dolore. Siamo dentro. Dobbiamo trovare Narifin prima che sia troppo tardi. Forza! Narifin. Narifin. Bene, bene. L'imperatore in persona. Sei qui per... Sfidarmi a duello? Pensi davvero di potermi fermare? Guardati attorno, folle. L'epurazione è già iniziata. Stanotte scatenerò pochi di oblivi. Ma non prima di aver raggiunto il tuo cadavere alla pira. La pira. Già staglia. Viagra, adesso, che sfanti. Ma non prima di aver raggiunto il tuo cadavere alla pitturale, ma non prima di aver aggordato il tuo cadavere la pitturale, Non prima di aver raggiunto il tuo cadavere alla pittura. e lui? E lui? Ancattosta staglia. E lui? E lui? E lui? E lui? Grazie a tutti. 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 a tutti. Sangre... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono in... la foresta. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ce n'è in... a tutti. e... attacca... il mio clan. a tutti. a tutti. a tutti. sono in... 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 e... dimmi... la legion... sono in... per... e... ha... di... e... e... se... se... morire... portere... e... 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 per... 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 e... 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 ... ... e... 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 e...